E disse il passatore cortese col pubblico del teatro di Forlimpopoli, dimenticando d'essere cortese, portate qua un sopra l'altro in fila scudi 50.000. Alla romantica e leggendaria figura di questo nostro antenato dedico questo waltzer dal titolo Stefano Peloni, detto il passatore. Autore dei sottotitoli e delle caratteristiche, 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 Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info